Negli anni 60, mentre in Versilia correvano gli anni di uno spensierato boom turistico, fatto di allegre canzonette e aperitivi in riva al mare, iniziava la storia della valorizzazione turistica della Grotta del Vento. L'esplorazione più importante fu quella effettuata nel settembre del 1964 dal gruppo speleologico Lucchese del CAI, diretta dallo speleologo Vittorio Verole Bozzello, allora giovanissimo, ma che aveva già al suo attivo l'esplorazione di oltre ben 400 grotte. Qualche anno dopo, il primo itinerario fu aperto al pubblico nel mese di giugno del 1967. Da allora una semplice passione si è trasformata in una vera e propria missione che ha valorizzato tutto un intero territorio. Oggi sono 4.570 i conosciuti di questa grotta, ma si presume che questa parte nota sia solo un modesto affluente di qualcosa di immensamente più grande. Ciao, benvenuti nella terza puntata del video su Grotta del Vento, terzo itinerario. Oggi partiamo proprio dalla vetta della montagna. Alle mie spalle infatti c'è la Pagna Secca. Se mi giro c'è il naso dell'uomo morto e si vede il Rifugio Rossi. Praticamente siamo sopra la Grotta del Vento. E qui sotto ai nostri piedi c'è Vittorio, che tengo a salutare. Vittorio, probabilmente sei come al solito giù all'ingresso della Grotta del Vento ad accogliere chi vuole visitarla. Nello scorso video eravamo là dietro con Vittorio e Sara che ci faceva vedere proprio l'ingresso della grotta. Se ricordate, San Pellegrinetto, in un periodo che praticamente non c'era la neve. Ora la neve è arrivata, ecco, ora sono proprio in cresta. San Pellegrinetto, purtroppo c'è le nuvole, non si vede. È veramente eccezionale pensare che qua sotto c'è la Grotta del Vento, o meglio, entra da una parte l'ingresso che conosciamo e c'è un altro ingresso sconosciuto da quest'altra parte. Mario Vittorio Bozzello, che ci ha accompagnato nel secondo itinerario, ci parlava appunto dell'altopiano della Vetricia, luogo dove si presume ci sia un importante ingresso della grotta. Oggi praticamente è molto difficile arrivare in quel punto lì, perché praticamente c'è del ghiaccio. Però magari se riusciamo ci mettiamo d'accordo e ci andiamo insieme. Così l'escursione diventa anche di carattere chiaramente scientifico, perché lui ti può dare tantissime indicazioni su quella zona lì. E poi so che è una zona che ama molto. Bene, con questa piccola introduzione proprio sulla Grotta del Vento e da questo posto bellissimo, veramente bello, andiamo a vedere il terzo itinerario della grotta. Accompagnati da Mario Verole Bozzello con il suo coinvolgente modo di raccontare la passione per la speleologia. Andiamo a vedere praticamente la terza parte con questo bellissimo giro da neve. Tra l'altro mi diceva tuo padre prima che praticamente questa grotta ha la particolarità che in pochi chilometri ti fa vedere tantissime cose. Sì, si vedono i vari aspetti che una grotta può mostrare. Vediamo sia la parte più giovane della grotta, la parte dove la grotta sta ancora crescendo, come questa zona che abbiamo appena visto, la zona del bassa, la zona del secondo itinerario, che è una zona ancora soggetta a piene, dove quando l'acqua sale arriva a sommergere tutto, ancora allarga le pareti, ma impedisce anche la formazione di stalattiti e stalagmiti che vediamo invece tanto abbondanti nella prima parte. La prima parte invece è la parte che qualcuno definisce fossile della grotta. È una parte di grotta dove prevale nettamente l'azione concrezionante di acqua che gocciola dalle pareti rispetto a quella dell'acqua che scava nella grotta. C'è poi anche una terza parte, anche quella ancora attiva, nel senso ancora in crescita, però un attivo, il termine tecnico che si usa, attivo vadoso, cioè formata da acqua che scorre
ma senza sommergere tutto, quindi acqua che forma cascate, che scorre sul fondo formando dei piccoli fiumi e tende a fare degli ambienti caratterizzati da una spiccata verticalità. Abbiamo visto allora la parte della concrezionata della grotta, la cosiddetta fase fossile, e adesso entriamo nella parte attiva verticale, quella che viene chiamata in gergo la parte vadosa della grotta, parte dove la grotta sta ancora crescendo, cadono cascate come adesso sta cadendo ancora un po' di acqua in questo pozzo, queste cascate ancora allargano le pareti. La grotta si concreziona solo là dove c'è un passaggio di acqua satura di carbonato di calcio, ma dove arrivano le cascate che arrivano a seguito delle piene, lì non si riesce a concrezionare, allora si vedono le pareti delle lisce scavate dall'acqua. Proprio lisce non le definirei, in quanto si vedono molto più strati di roccia. Metto il cappuccio. State vedendo una cosa rara e lo spiega Mario, perché meglio che di me. Sì, è una cosa rara nel senso che è difficile trovare in una grotta turistica un pozzo attrezzato per le visite. Per quello che ne so io è l'unico al mondo, perlomeno io non ho visto tutte le grotte turistiche del mondo, ma di tutte quelle che ho visto e di quelle di cui ho sentito parlare è l'unico caso in cui ho visto una di queste gallerie, molto comuni nella speleologia, attrezzata però per le visite turistiche, per le visite di tutti. È dicevo molto comune per gli speleologi, ma molto rara per i visitatori, ma semplicemente per il fatto che costruire un sentiero dentro una grotta verticale è molto difficile. Allora nelle grotte turistiche normalmente troviamo quasi solo parti orizzontali. Quindi è veramente raro che a livello turistico si possa vedere un pozzo del genere. Ci sei, Sara? Non so se si riesce a vedere, i colori sono bellissimi. Tuo padre, cioè l'idea di progettare un sentiero che non andasse a impattare il pozzo centrale. Sì, diciamo ci sono dei punti in cui il sentiero si affaccia sul pozzo, però non è che tutto il cammino avviene sul pozzo principale, altrimenti vedremo essenzialmente un sentiero nel pozzo principale. Ha piovuto in questi giorni, quindi ci sarà da bagnarsi un po' in questo tratto. C'è più gocciolamento del solito. Cappuccio, Sara. Gocce. Veramente stai per vedere un'immagine unica. Della cascata, che è una cascata piuttosto abbondante, rimane solamente questo piccolo gocciolamento in questo momento. È stata sicuramente molto più forte durante la pioggia, però già poche ore dopo la pioggia arriva a sparire quasi del tutto la cascata. Quindi quando piove qui c'è cascata. C'è una cascata che parte di lì e poi si butta nel pozzo. Allora, queste qui sono attrezzature che sono fatte per essere utilizzate dallo speleologo e poi portate fuori. Quelle che rimangono in grotta lungo tempo si ossidano, si rovinano. Io non mi attaccherei più a questo discensore. Comunque sono qui, sono stati sacrificati per farli vedere al pubblico. Questo è un discensore, quello che si usa per scendere.
Normalmente se ne usa uno un po' più semplice, senza questa maniglia. Questa viene utilizzata più che altro per manovre particolari, ma normalmente si va con quello senza la maniglia. Mentre invece questi due attrezzi sono i bloccanti, vengono utilizzati. L'ho messo anche troppo in alto. Vediamo se riesco a calare. Eccolo. Questi qui invece vengono utilizzati per salire. Ne viene attaccato uno al centro dell'imbracatura, questo qui, e quest'altra invece è mobile, staccato dall'imbracatura, o meglio collegato solo da una corda di sicurezza che qui non è presente, e è collegato però a una staffa per i piedi. E per salire vengono fatti scorrere verso l'alto alternatamente, però vedete può salire ma non può scendere. Per scendere io devo aprire il meccanismo per muoverlo. Allora immaginate uno che si appende su questo bloccante, tutto il peso lo mette sul bloccante centrale, questo che invece non è attaccato direttamente, non è attaccato in solido all'imbracatura, la maniglia viene alzata con una mano e contemporaneamente uno alza anche i piedi che stanno in questa staffa. Quando la maniglia è in alto, allora uno spinge con le gambe e spingendo con le gambe toglie il peso al bloccante centrale che a quel punto comincia a scorrere in alto lungo la corda fino a che le gambe non sono completamente distese. Quando le gambe sono completamente distese uno si riappoggia al bloccante centrale e così via. E si sale fino in cima ai pozzi. Speleologi e alpinisti. Per gli alpinisti la corda normalmente, per la maggior parte delle manovre, è un sistema di sicurezza. Serve per evitare che l'alpinista cadendo si ammazzi, si faccia del male o altro. Per gli speleologi invece è proprio un oggetto di progressione, non è solo sicurezza la corda, è proprio la nostra strada. Ovviamente una volta che uno l'ha piazzata, perché quando si va dal basso verso l'alto, il primo che sale su deve arrampicare con tecniche, quelle sì, molto simili a quelle alpinistiche più che speleologiche. Andiamo con questi o saliamo lungo il sentiero? Andiamo con questi? Andiamo lungo il sentiero per me. Sì, è meglio, vai. Immaginatevi come avviene un'esplorazione. Normalmente, ma non sempre, uno attacca la corda, si cala, esplora, dopodiché esplora, visita, fa quello che deve fare, torna indietro, riprende la corda, si riprende i moschettoni, gli attacchi e rimane solamente il chiodo all'interno della roccia. La Grotta del Vento però è una grotta che è stata esplorata dal basso verso l'alto. Quasi tutte le esplorazioni in verticale che sono state fatte qui sono state le risalite e per questo a volte non è facile ritornare nel posto dove si è saliti la prima volta, vengono per questo lasciate anche diverse corde qua e là per poterci ritornare. Le corde possono resistere anche piuttosto a lungo dentro l'ambiente grotta, la cosa che temono di più sono i raggi del sole. Però quello che non è eterno è che la prima cosa che cede sono spesso i moschettoni in lega di alluminio che dopo pochi anni diventano pericolosi. E allora per quello quando uno fa un'arma a lunga durata si tende a mettere quelli in acciaio inossidabile. E poi il chiodo stesso, il chiodo che a volte diventa non sicuro perché in genere perché si consuma proprio la roccia. E allora per questo che sono alcune cose come queste qui dove essendo lì da molti anni non abbiamo più il coraggio di tornare sopra. Addirittura uno dei chiodi di infrazionamento qui è arrivato a staccarsi solamente sotto il peso della corda. E quindi questo dà un'idea di quanto possano essere pericolosi dei chiodi piantati troppi anni fa. Questo qui è quel frazionamento che è piantato su una roccia che non ha retto abbastanza, che è stato piantato ormai 40 anni fa. E se quel frazionamento si è staccato, siamo autorizzati a pensare che anche gli attacchi più alti possono essere diventati pericolosi con il tempo. Questo è un punto dove per la presenza di cascate la roccia si consuma abbastanza rapidamente. Questo salone all'inizio ovviamente era tutto roccia. C'era però una piccola frattura più o meno dove adesso si trova il soffitto di questo salone. E quella frattura passava
un corso di acqua. Un corso d'acqua che non arrivava a riempire tutta la galleria, scavava sul fondo. E scavando sul fondo ha fatto una sorta di canyon con le anse, proprio come si possono vedere all'esterno, solo qui si formava un ambiente chiuso. Arrivata poi in una frattura verticale, cadeva in verticale in questa frattura formando una cascata e questa frattura si è allargata formando il grande pozzo. Poi l'acqua ha cominciato a scavare per regressioni e praticamente nel punto in cui cadeva dentro il pozzo si consumava in più la roccia e questo vuoto del pozzo si è spostato sempre più in questa direzione. Praticamente è come se il pozzo si fosse aperto a canyon in questa direzione. L'acqua cadendo nel vuoto poi si allarga, aumenta la propria capacità di erodere la roccia, non solo di scioglierla. Quindi c'è un'azione meccanica oltre che chimica dell'acqua e via via che l'acqua prende energia il pozzo si allarga. Così abbiamo un salone quasi rotondo alla base, ma se guardiamo verso l'alto vediamo ancora tutte le anse del canyon. Quindi abbiamo una specie di canyon capovolto. Poi l'acqua, continuando nella sua azione erosiva, ha cominciato a un certo punto a scavarsi nuove vie e non cadeva più di là sopra, ma ha cominciato a uscire da quella frattura lì sopra, poi ha cominciato a passare di qui sotto. Il pavimento che vediamo qui è dovuto semplicemente al fatto che qui cambia il tipo di roccia. Questa roccia qui è quella roccia molto friabile di cui vi parlavo prima, dove l'acqua ha scavato per erosione molto facilmente. Qui sotto invece c'è una dolomia pochissimo friabile e anche relativamente poco solubile confronto ai calcari che abbiamo in altre zone della grotta. In questa dolomia l'acqua ha semplicemente allargato delle fessure, ma forma praticamente un pavimento di questo salone. E qui se parlo qualcosa riuscite a sentire. Adesso ci sono poche gocce di acqua. Immaginatevi quando invece la cascata è piena, arriva a riempire quasi completamente questo ambiente. Qui dove siamo noi c'è da bagnarsi completamente solo per gli schizzi e non si riesce a sentire la voce di uno che parla anche a pochi centimetri di distanza. Abbiamo avuto la fortuna di vedere un po' di cascata. Avevo già visitato la Grotta del Vento, ma non il terzo itinerario. È bellissimo, la sensazione di risalire questi 90 metri nel cuore della montagna è unica. Ora ti faccio vedere una parte della discesa, sapendo che certe sensazioni è difficile trasmettere in video. Ognuno poi vive questa esperienza nel suo modo, visitando la grotta. Grotta che sicuramente tornerò a visitare per coglierne quei particolari che solo nelle visite successive si possono notare. Ovviamente per i bambini è un paesaggio, diciamo, fantastico questo. Certamente Quindi è un qualche cosa che non vedono tutti i giorni, spesso hanno visto magari nei libri e qui hanno la possibilità di vederlo dal vero. cioè veramente è una cosa fantastica, quindi è ideale per le famiglie con i bambini. Sì, certamente. Chiaramente ci sono visite di tutti i tipi, si va dalla più breve, che è quella più adatta anche per i bambini più piccoli, e poi andando verso le visite di 2 ore, di 3 ore, invece sono più adatte a gente che ha meno problemi a camminare a lungo. Perfetto. L'estate il sentiero appare sempre bagnato, non appare mai asciutto. Adesso invece che siamo in inverno sta entrando l'aria all'ingresso basso, arriva l'aria esterna che è secca e si asciuga il sentiero a diversi punti. Si sente, ecco, la porta che si apre da sé. Perché siamo all'inverno. L'estate si chiude da sé, anche troppo violentemente.
Si rivede la luce, giornata bellissima, invernale ma bellissima. Ringraziamo Mario perché hai detto tantissime cose, spero di riuscire a riassumere tutte le cose interessanti che hai detto in un video. Ci provo, perché veramente hai detto delle cose interessantissime, veramente, grazie. Facciamo una selezione nel video, sì. Poi quando uno vuole sapere tutto viene qui a vederlo. Vittorio ora ci racconta come è iniziata la storia della valorizzazione turistica della Grotta del Vento. È una sala, no? E di lì è nata l'idea di portare la gente in grotta, perché erano cose difficili da spiegare, difficili perché non hanno raffronti con elementi simili per fare dei paragoni all'esterno, no? E allora avevo cominciato con le speleogite. Prendevamo a nodo un pullman, si attrezzava con delle corde, con delle scalette, un tratto di una grotta ovviamente non turistica, solo che in quel modo lì ci siamo accorti che c'era del pericolo sia per le persone che per le grotte. Per le persone perché dopo che erano stati 2 o 3 volte con noi si sentiva speleologi e allora tornavano per conto loro e magari facevano danni a non finire nelle grotte e si mettevano in pericolo anche loro, perché è chiaro che senza l'esperienza del gruppo speleologico, degli speleologi, loro rischiavano la pelle, insomma. E allora di lì è venuta l'idea di attrezzare per i turisti la grotta. Ecco, ce n'era già di grotte turistiche, non è che l'abbia inventata io la grotta turistica, però le grotte che avevo visto fino a quel momento erano grotte più o meno orizzontali. L'idea del pozzo non esisteva, l'idea della galleria spoglia non esisteva. Io volevo comunicare le grotte nella loro realtà, non nel loro aspetto più spettacolare e basta. E così, dopo aver esplorato circa 400 grotte, trovata la Grotta del Vento, dico questa è la grotta giusta, ecco. E allora ho cominciato le pratiche anche dal punto di vista burocratico e tutto per poterla valorizzare. Ecco come è cominciata la mia attività qui alla Grotta del Vento. È cominciata dalla necessità di comunicare qualche cosa agli altri, comunicare quella che era la mia passione, quello che poteva essere l'interesse per un aspetto geografico che allora era ben poco conosciuto. Meno di 100 anni fa, perché i venti di ovest accumulavano la neve contro il muro della chiesa e per la gente diventava problematico raggiungere le abitazioni. Allora è stato fatto per quel motivo. Termina con questo video la serie dedicata alla Grotta del Vento, un video per ogni itinerario. Nel primo video trovi tutte le indicazioni per raggiungere la grotta. Sulla via del ritorno consigliamo di visitare un posto incantevole, l'eremo di Calomini. Resta che ringraziare tutte le persone che hanno contribuito alla realizzazione di questa serie, in particolar modo Vittorio e Mario Verole Bozzello e Sara. Non mi resta che invitarti, per non perdere altri video, ad iscriverti al canale, cliccare sulla campanellina per riceverne la notifica. Un grande abbraccio e buone escursioni a tutti. A presto!